Gara 6, non so se dopo ci saranno i playoff, titolo, non ne ho idea, vediamo Vinci la partita, che si può fare, segna almeno 20 punti con qualsiasi giocatore della tua squadra Che vuole? Ah si? Ah mio figlio Ah, ecco l'obiettivo Sì, dilo, dilo Anche in telecronaca dicono che tacco tu Ehi, ero solo Easy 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 Ah, ma è un genere musicale il Go-Go Ma chi cazzo lo sapeva? Ah, momenti didattici in quel di NBA 2K Momenti didattici E questo nome dei Go-Go viene da un genere musicale nato a Washington Ah, di fatti c'è un bongo tra i Go-Go Ma sai che io pensavo fossero quelli che sparano a coriandoli? Ok, non proprio una bellissima difesa, però ne sono uscito pulito Eccolo lì, easy assist Jackson Ellis Let's go! Ma non è... non è detto al 100% che vuol dire non ci torno più in piano Sììì, bravo, bravo Gordo Quarto punticino per noi E che se parti dalla panchina vuol dire che giochi un minuto Bella parlo, bravi, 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 bravi Sesto punto per noi No, non dimmi che lascia fuori tutta la partita Mamma mia, tutto il quarto quarto! No, ero sulla buona strada per fare la tripla doppia Ma vaffanculo Romero E Giulietto, bravissimo Peccato Peccato, peccato, peccato Peccato Tiri liberi, tanti auguri Verde invece, incredibile Verde e tiri liberi E... Impossibile tipo per adesso Bravo E potrei passarmela fuori Eccola qua E' il mio tiro questo ragazzi Abbassiamo le chance al draft per questo Carmelo Endoni Lì così Easy Che facile Che facilità per Gordon Tropeolo Da metà campo, a caso 40 credo adesso Che ci sono And I won't get blocked I play the triple double I, don't mess around you know. They in trouble cuz the g-League in town You know I get down they know my name all around Feeling good. Yeah, yeah Confident good Your minutes on this road trip are earned, okay? They'll go up if you're contributing you'll go down if you're getting beat Io voglio assicurare che stai ottenendo la vostra performance più alta ogni volta che tu puoi fuori, stai attraverso la squadra, stai attraverso la squadra, ok? E' tutto. Non c'è nulla cosa per grande. Prendi ogni minuto come la mia ultima. Esatto. Grazie, coach. Oh, ora per l'edol che dà di crazy. Non. Oddio, devo riparare anch'io? Oh, oh, oh. Y'all call me soft serve, y'all got some nerve. My real name is Junior and you'll lunisern. I'm out. I came back and it's not the last time because I rhyme for fun. I play game for business. Y'all gonna learn that I'm always with it. Y'all either gonna roll it or get rolled on. But by the time I'm done, y'all gonna get sold on. Oh, yeah! Drop it! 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 Mic drop! No, no, no. No, no, no. That's it right there. Charlie, I love... All right, let me try, let me try something. Let me give you something. All right, there it goes. No, I got nothing. No! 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 Oh! Ok, è andata migliorandola. È andata migliorandola, Cassian. All'inizio era un po' cringe. Dobbiamo tenere sotto i 60 punti e ottiene un voto compagno B più o superiore Beh, queste sono fattibilissime entrambe Prima, credo di aver perso mille tifosi perché non ho fatto il ventello e quindi niente, tacco Isolamento per Gordon Tropeolo No Adesso Oh, eccolo qua però Belbegdor, non so se Scemmi o quell'altro, era quell'altro probabilmente No sir No sir, avrò anche 25 difesa sotto canestro Però ci metto tanto cuore Scemmi for free, back to back 8-1, primo assist Perché non hai tirato? Ah Volevo uscire io a dire la verità per lasciare la penetrazione, ha fatto tutto solo, mi ha regalato, vabbè Ok Basta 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 Gordo con queste triple Non dovresti saperle tirare For free, rientra e fa subito capire chi comanda qua in campo Giusto, questo è un tiro giusto, è passato dietro il blocco, giusto Bello Bello lì per la schiacciata Terzo assist Ehi, mi marca il play eh però Nice, nice, nice Doppia cifra, undicesimo punto per noi Va bene Fatto sta che B più preso Di poco A dire la verità E Sotto i 60 punti Tenuti 11 punti 7 rimbalzi 3 assist Altra vittoria Siamo immacolati In questa carriera in G League Più 1700 tifosi Meno male Così ci riprendiamo anche quelli di Neil Che ci aveva tolto prima per i tacos Owwww Owww A good life 10 day contract Yes, you need to step it up Guys, Tom and John will be starting with us today Okay ma come addio stagione ma no ma come se è soffesa dillo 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 no speravo dicesse perché probabilmente lo sarà Quindi io devo fare due assist a uno e due assist all'altro giusto Ah vedi passami sta cazzo di palla veloce anche Rifacciamo il trick di prima che funziona sempre Anche se in realtà guarda quasi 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 questa volta la prendo sul personale Let's go Si incazzati incazzati Cedric Sebaglios Bello lì così Bella palla Mamma mia aiuto e poi difesso quell'altro Che ho preso la roba di Hayton sta partita Dammi qua dammi qua dammi qua First team all defense lo puoi ben dire First cazzo team all defense Eccolo lì il secondo assist easy No good Tom Ma Tom è il boss finale oh Corro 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 sono un fulmine Sono un fulmine access sereno Bang For free Si lì così Lì così lì così Bravo Gordon Per il più 11 rimettiamoli al loro posto 9 punti 5 assist 4 rimbalzi Si è proprio odore Odore di tripla doppia Addirittura l'ha schiacciata Oh si Già lo sai Già lo sai Già lo sai Fondo del secchielo Per Gordon tropevolo 6 punti 7 rimbalzi 6 assist Boh Oh tutti e due gli obiettivi abbiamo fatto Allora vedi che senza accorgermi ne ho fatto robe che non sapevo Si Beh non ripetireti insulti però adesso dai Abbiamo venito Nooo niente non sono contenti Non devo più vederli vero? Non leccare il culo Non c'è bisogno di leccare il culo E dai Ma dove viene sta musica? Oddio sembrava tipo del telefono dietro Ok Stay on top of that way You're in the home stretch Don't drown out now 180 giorni al draft Siamo alla 6 per adesso Ciao